Questa è alta scuola e la parola Aspettate che finiamo 29 Eh, finito E qui Ecco che c'è Sempre rosso Ma dove sta? Manca l'ora Dai Francesco 7 7, chi c'è là? Francesco, vai là Vai là con Chiara e tutti gli altri Ammari, dai Eccolo Eccolo Ammaro numero 9 Avrà venuto pure Riccardo Ecco Gischi Ammaro Chi è Gischi E poi è Riccardo Gischi No Riccardo No No mettetelo un po' lì Dai Riccardo Gioga pure tu, gioga pure l'altro bambini piccoli Dove vi metto al collo? Allora, vai vicino a Silvia Mettetevi lì dentro il recinto del dirassegno voi Magliore Tozzi 5 Valerio Gentile 6 Silvia Simone Maglione 7 Non è che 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 non è La fotografia, vieni. Dai, un attimo solo. Solo la fotografia, vieni. Solo la fotografia. È lui. Ah, è lui. No, no, non è lui. Scusate, è tra di... Sì. Ah, è che è lui. Deve essere sostituito col lui. No, non è col lui. Bene, apposto, risolvo. Ma si chiama lui? Giordano Cividella. Oh, lui. Acqua da lì. A di là. Allora, giusto. Ecco la spagna al centro. Sì. Benissimo. Guarda le patate. Guarda le patate. Ma neanche la dosi, guarda. Guarda le patate. Rimani qua. Silvia Madurini, 5. No, non la facciamo. Non prendere. Alessia, 6. Chi è? Alessia, 6. Marco Rodini, 7. Ma a te non so. Il nipote di Pietra. Non è arrivato ancora? No. Marco Rodini, 6 anni, ma arriva Marco. Non ti preoccupate. Ai tuoi metti. Hans,2. Anzi. Anzi. Tutti i figli ho partito in postulino. ици. Qui enzioni. sant'ipote. Ma a te lì ho fatto. Takah. Sì. No, sono minutesi. Di qui. Ti sono altri. Luca, la cassetta, la cassetta, la cassetta, la casa, la di bontà. Luca, la cassetta, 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 Manca uno! Manca il Pino Rosario! Maia! Maia! Ma manca Mirko! MAI DUCACIA! No, a me DUCACIA! No, io dobbiamo venire! O, maia! Eh, a voi non c'è questa nuova! Grazie a tutti. La metto qua? La metto qua? La metto qua? Se bagna il cartellino? A quello non gli avete detto? Ma perché se bagna? La metto qua? Cartellino rosso! E' spuccio! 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 Antonio! E' spuccio! E' spuccio! E' spuccio!